Le parole del giovane cantante Blanco accompagnano l'arrivo delle bare di Marco Stocco, Michael Zanforlino e Filippo Bettarello, i tre amici di Rovigo morti nella notte tra martedì e mercoledì in un tremendo incidente stradale. Le lacrime di migliaia di ragazzi, il dolore non solo di tre famiglie distrutte ma di un'intera comunità. Difficile anche per il vescovo Pierpaolo Pavanello trovare le parole per spiegare una morte così prematura. Marco, 18 anni appena, era l'unico ad avere la patente. Con lui Michael e Filippo, 17 anni, deceduti sul colpo, e Nicola, 16, che lotta tra la vita e la morte in rianimazione. Nell'omelia si chiede aiuto alla fede per sopravvivere al dolore. Ci fa sentire Gesù vicino a noi e ci rivela un Dio che non è insensibile alla morte. Un Dio, pensate, che soffre con noi. Questo Dio è vicino a noi al punto che manda il suo figlio nel mondo a condividere la nostra morte. La riflessione sulla bellezza e allo stesso tempo la fragilità dell'adolescenza e l'appello agli adulti di aiutare i giovani a crescere. Sono più di 1 migliaio i ragazzi che affollano Piazza Cervi davanti alle porte della chiesa della Madonna Pellegrina di Rovigo, gli occhi arrossati, le mani che stringono le foto, l'ultimo saluto ai loro amici con palloncini bianchi che volano in cielo e il rombo dei motori delle loro moto.